Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato, e dalla polizia. Non puoi parlare, le donne della valle ti vengono a cercare. Se sei un fascista non puoi parlare, le donne della valle ti vengono a cercare. Fascista, coniglio, fuori dal nascondiglio, fascista, coniglio, fuori dal nascondiglio. Fascisti, infestano la via, protetti dai caramba e dalla polizia. Fascisti, carogne, tornate nelle fogne. Fascisti, carogne, tornate nelle fogne. Fascisti, carogne, tornate nelle fogne. E questo è il fiore del partigiano. Prima te, va? E la cia, per i paesi, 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 per i paesi. E poi la cazzo, fascista, bastardo schifoso, ma in quanto cazzo. Un pezzo di merda, un pezzo di merda. Sai fuori dal gatto, bastardo, faccio, vai fuori dal gatto. Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Fai lo stesso con le guardie davanti, qua, vedi in mezzo! Anche la faizione del patinano! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Io e te, senza di loro! Vai vieni! Vieni qua!